Eccoci con mister Rudy Moro, oggi ultima di campionato del girone d'andata, grande partita, si giocava contro una squadra che gioca per la promozione diretta, unica imbattuta del campionato, uno 0-0 che è un po' bugiardo su quello che si è visto sul campo, ma tutto sommato forse il risultato giusto, che dice? Sì, occasioni da entrambe le parti, due belle squadre. Due belle difese, abbiamo avuto sia occasioni noi che loro molto propositive, però è finita 0-0 che, ripeto, sono due belle squadre e due belle difese. Sì, è finita 0-0 anche se avevamo in campo la prima e la seconda capocannoniere del campionato. Al secondo posto avevamo la Sara Felletti che è la nostra giocatrice, che poi sentiremo, però con 8 gol se non sbaglio e 12 il loro capocannoniere. Portogruaro che anche se avesse perso manteneva il terzo posto, comunque un risultato che la soddisfa, ma è anche tempo di bilanci. Dove vogliamo arrivare? Noi rimaniamo sulla nostra linea iniziale, quindi sicuramente puntiamo alla promozione. Poi sarà il campo a parlarne, però l'obiettivo è sempre quello della promozione. Playoff ci siamo. La promozione diretta sarà un po' dura, ma voi ci provate. Il calcio non si sa mai, non ci sono mai i giochi fatti, quindi fino alla fine ci proveremo e poi a fine campionato tireremo le somme. Chiaramente adesso se vinto oggi va più 7, però abbiamo un girone di ritorno, noi diciamo scontro diretto a noi, scontro diretto con l'Alto Golese, quindi potremmo distinguere